Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission Échecs et Maths. Un peu partout sur son territoire, la Corse se prépare à accueillir 7 grands événements en 2 mois. Ils vont s'affronter en novembre prochain pour le titre suprême. En attendant, le champion et son challenger brillent chacun de leur côté. Enfin, dans notre rubrique tactique, vous verrez une ouverture très dynamique, le Gambit du Nord. Tutto principia il 12 di maggio in Dusudu con il quarto Open internazionale di Lecce. Un altro avvenimento seguita al Centro Culturale di Bortivecchio, davanti a centinaia di dideli che disputeranno il campionato scolare della regione. Un match a Gega opponerà la leggenda neerlandese Luc van Veli ai maestri corsi Pierluigi Piscopo e Michael Massol. Sempre di continuo, il 19 e 20 di maggio, stavolta in Calvi, si svolgerà il 15° Open internazionale di Valais. Di giugno in Bastiglia, il tradizionale campionato scolare di Corsica Sobrana adoniscerà nella piazza San Nicolà migliaia di giovani. Ai principi di luglio, una manza di gran maestri sbarcheranno al Marinario in Porticcio per una settimana di competizione in un quadro magnifico. Tempo compio sul torneo di partite lunghe, i campioni piglieranno le strade montagnole per raggiungere il paese di Giamanacci. La sua presenza assicurerà una giostra di livello internazionale. La cadenza sarà stavolta assai di più rapida. E una settimana più tardi, sempre in Dusudu, Coenza accoglierà il campionato di Corsica di Blitz. A qualche mese di un duello epico, ospitato da tutti i appassionati di suo sport da voi parecchiani per il titolo di campione del mondo. Ma per ora, ognuno da un suo lato vuole impressionare. Il challenger Fabiano Caruana ha sempre tutto a provare. Dopo il suo giro trionfale in Alemagna, in dove ha vinto il torneo di candidati in Berlino e il Grand Chess Classic in Baden-Baden, ha prolungato con il campionato di Stati Uniti. Malgrado una buona performance e una raccolta di qualche punti e lo, si è voluto contentare di una seconda piazza per via di un percorso eccezionale di Sam Shankland. Per conto suo, il campione del mondo attuale e numero 1 mondiale Magnus Carlsen ha voluto dimostrare che lo firmava il favorito. In frattempo, in Azerbaijan, vinceva il Shamkir Chess Tournament davanti a 4 giocatori di adopté. Non da un pare piantai due uomini da cerca di dominazione nella scena mondiale, danza un match decisivo di novembre prossimo per il titolo di campione del mondo. Le Gambit du Nord est une ouverture qui permet aux Blancs d'attaquer dès les premiers coups. E4, E5, D4, E prend D4, C3. L'idée est de sacrifier un pion pour se développer rapidement et pour ouvrir les lignes. Les Noirs relèvent le défi. Pion prend C3, voilà. Fou F1 en C4. Un coup qui sacrifie encore un pion afin d'ouvrir les lignes. Ce coup de fou introduit le dangereux Gambit du Nord. C prend B2. Fou prend B2. Alors, les Blancs ont sacrifié 2 pions. Mais regardez, leurs fous ont une force de frappe terrible. D'ailleurs, l'attaque blanche est tellement forte que le mieux pour les Noirs est de rendre un pion en jouant pion D7 en D5. Et après fou prend D5, cavalier F6. Maintenant, les Blancs peuvent par exemple jouer cavalier C3 avec une belle position d'attaque. Par exemple, pion C6 perd déjà la partie à cause de fou prend F7 échec, et si roi prend F7, dame prend dame avec un avantage décisif.